Angelo Maggioni E' ovvio che non la saluti, scusa, le tettortacci tua Ciao Non è cos'è seduta L'atteggiamento suo è aggressivo, no? Caro Angelo, eccoci qua Angelo Maggioni da Savona Sono un operaio generico Attualmente sono inoccupato Però ho trovato sistema di reinventarmi E organizzo degli eventi Ah, bravo Uno di questi eventi che organizzo Convolge un mio hobby Che è l'ufologia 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 Parliamo di alieni, di extraterrestri, di schivolanti Non so se ne hai mai visti qualcuno Ne hai visti qualcuno dietro Ne ho appena visto uno Eh sì, in effetti Vabbè, non voglio sapere, mi dica Lei quindi ha visto gli UFO? Sì, ho filmato Ho filmato degli oggetti Sì, ne ho filmato qualche uno o due occasioni Però di solito io sono, diciamo, un ufologo Un cacciatore di UFO Per cui raccolgo tutte le testimonianze Tutte le segnalazioni che giungono dall'Italia Ma quelli che ha visto lei com'erano? Eh, come che erano? Dei dischi volanti Ah, i dischi ha visto? Io sì, non ha visto gli alieni Non ha visto gli alieni Però c'è anche chi li ha visti I felinoidi I felinoidi I felinoidi I amanti del cinema I nordici I nordici Che sono alti Biondi, occhiazzurri, perrichiara Lei è in cura presso qualcuno? No Io no A me lo metteremo La curiosità mia, no? Ma uno che ama così tanto questa cosa Lei vorrebbe essere rapito Da che ne so Dai nordici Subito Sì, dai nordici sì Ma ad esempio, secondo lei, no? Questi UFO, no? Questi alieni, anzi Metti che rapiscono lui Che idea se fanno, testa? Eh, oddio Non lo rapiscono proprio Eh no, perché uno, capito? Uno se lo domanda Dice, sai Rapisci zichichi Dici, beh Cazzarola questi terrestri Non tentano Rapisci lui Dici, ma che c'hanno a fare su sto pianeta? Non tentano Già la maglia Mi fa la fiducia Questo non è carino Va a farne sua Se giocano con Super Mario Giocano con Super Mario Vabbè, lei è sposato? No, single Single? Single Ma cerca una donna? No, io sono omosessuale Ah, lei è omosessuale? Vabbè, che è Dichiarato per conoscere Però poteva essere pure sposato da omosessuale Eh no Non credo nel matrimonio Non credo nel matrimonio In generale Neanche Però è anche l'unica occasione che si ha nella vita per divorziare Eh, vabbè Vabbè Attenzione Angelo Bye